I miei uomini mi hanno raccontato quanto urlavano i tuoi figli. Mentre i lupi ne facevano scempi. Mentre le zanne strappavano le carni di tua figlia. Vedi, il popolo... Il popolo urlava il tuo nome più forte del mio. Ti vedeva come un dio. Presto ti avrebbe visto come suo re. Io non volevo nulla! Punto! Il tuo peccato, Hercules, è che tu non sei ambizioso! Posso gestire un uomo ambizioso, ma non comprare uno che non vuole nulla, che non ha un prezzo! Se ti avessi ucciso, Atene si sarebbe ribellata. Dovevo infangare il tuo nome. Mia moglie! I miei figli! Hai il mio permesso di unirti a loro nella morte. Tutti voi! Cominciando dalla mia figlia traditrice! Stami lontano! Tieni qui! No! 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 Lasciami! No! Fermo! Ardenia è sangue del tuo sangue! Alleverò Ario come mio degno successore! Stai lontano da mio figlio! Sei un mostro! Un bastardo! Sei un mostro! Non sei un uomo! Sei un demone! Si sei tu! No! No! Sei un assassino? Maledetto! Io ti maledico! Sei un mercenario che ignora il pianto degli innocenti? Sta lontano da mio figlio! Sei soltanto una leggenda? O sei la verità? Dietro alla leggenda? No! Padre, ti prego, ti prego! Non fai... Noi abbiamo fede in te! Mi affido a te! Devi averne anche tu! Ricordati chi sei! Padre, gli dèi ti poneranno! Non sono un eroso per questo! Ricorda le tue grandi imprese e le fatiche che hai superato! No! No! Fermatevi! Lasciatela! Ora, dimmi! Ti prego! Tu! Chi! Sei! Io! Sono! Artule! Ti prego! Ti prego!